Ciao a tutti amici di WeDrive e benvenuti in questo nuovo video. Un paio di settimane fa vi abbiamo portato insieme a noi nella presentazione di FCA della nuova Fiat 500 3+1, la versione chiaramente elettrica che nelle stesse dimensioni di lunghezza, larghezza e altezza porta una terza portiera dal lato passeggero per facilitare l'ingresso a bordo degli occupanti il divanetto posteriore. Un'auto super interessante, ma insieme a quella è stata presentata da Fiat la nuova gamma della 500, perché fino a qualche mese fa, e l'abbiamo anche configurata insieme a voi nella serie Il Configuratore, trovate la playlist intera qui in alto nelle schede, la 500 è la prima, quindi la versione full optional, che però ha un prezzo abbastanza esorbitante per una city car, pur sempre chiaramente elettrica, ma pur sempre allo stesso tempo esorbitante. Fiat ha presentato la gamma, se vogliamo, base della 500 e in questo video lo andremo a configurare insieme. Non esitiamo ancora. Eccoci sul configuratore di FCA, in particolar modo di Fiat, dove abbiamo tutti i modelli, 500X, 500 a motore termico, 500L, la Panda. Tra l'altro settimana scorsa abbiamo configurato la nuova Panda Sport, trovate il link qui in alto nelle schede per quel video, molto secondo me interessante, ma noi vogliamo configurare la nuova 500 berlina, la 500E, come vedete nel piccolo logo della vettura. Prezzo promozionale 19.930 euro, a partire chiaramente da 26.150, questo è un prezzo chiaramente offerto con un finanziamento con FCA Bank con rate da 122 euro al mese, TAEG 8,12% e anche chiaramente al netto dei bonus statali per quanto riguarda le vetture più green. Andiamo a selezionare la nostra versione perché, come detto nel video di settimana scorsa, di 2 settimane fa, abbiamo 3 allestimenti oltre alla limited edition, la prima. Quello di base è la Action, quello di partenza era 19.930 euro, che può scendere tra l'altro con i bonus statali. Abbiamo la Passion, che è quella un po' più intermedio, e la Icon, che è quella più accessoriata, appena sotto la versione la prima. Però, come specchietto per l'allodole, Fiat ha parlato di democratizzazione dell'elettrico con la Action, la versione base, ma vogliamo vedere in questo video esattamente come portarsi a casa un'auto del genere, cosa offre per un prezzo, se vogliamo, così basso per una vettura elettrica, perché vi ricordo che purtroppo il trend del mercato per adesso, con l'avvento delle prime city car elettriche, è ancora quello di offrire delle vetture sopra i 20.000 euro. Questa qui arriva sul mercato sotto i 20.000. Bisogna pur sempre ricordarsi che la 500, termica o elettrica, è pur sempre la vettura più di prestigio del brand torinese e quindi vogliamo configurare proprio la versione Action. La vettura è abbinata al motore elettrico da 70 kW, quindi circa 95 cavalli convertiti, zero emissioni di CO2 per chilometro per il ciclo VLTP ovviamente. L'autonomia è quella più bassa delle 3 versioni, 240 km nel ciclo urbano, nel misto circa 180, con chiaramente un'alimentazione elettrica, un cambio automatico, manco a dirsi, e la trazione anteriore. Andiamo a configurare la vettura. Ecco come appare la nuova 500 Action. A primo impatto devo dire che sembra praticamente una normale 500 con questo Ice White a 0 euro, che però è stata pesantemente rinnovata. Ciò che pochi saprebbero, vedendola per strada, è che questo è l'interno, ma ci torneremo a brevissimo, scusate lo spoiler, ma sotto questo cofano anteriore si cela il motore elettrico da circa 70 kW. Le colorazioni disponibili incluse nel prezzo sono solo una, scusate. Abbiamo una Ice White, per 500 euro possiamo aggiungere una Onyx Black, molto interessante. La incattivisce molto, scusate, chissà se in futuro, come Audi sta portando le varianti S sulle sue vetture e-tron, quindi sulle vetture elettriche, chissà se in futuro, sembra un'eresia a dirlo, quindi mi vergogno un po', Abarth deciderà di metter mano, almeno dal punto di vista estetico, sulla nuova 500 elettrica. Chissà. Comunque, le colorazioni della vettura metallizzate sono la Earth Grey, questa è una nuova colorazione, insieme alla Glacier Blue, entrambe da 700 euro, e anche una Rose Gold, sempre da 700 euro. Questa è molto interessante. Quelle che già erano disponibili sulla versione la prima sono Mineral Grey, Ocean Green e Celestial Blue. Quest'ultima è una colorazione tristarato molto interessante nella sua realizzazione, da 1.200 euro. Sinceramente, volete saperlo, io scelgo la Ice White con un prezzo di 0 euro che lo fa mantenere basso, ma che comunque è molto classico. Se vedete per strada le vecchie 500 a motore termico, sono scelte quasi sempre praticamente in colorazione bianca, molto classica ma molto interessante. Andiamo alla scelta dei cerchi. Inclusi a 0 euro sono i cerchi da 15 in alluminio, 185 e 65 R15 di pneumatici. Abbiamo dei cerchi in lega da 16 pollici cromati per 199 euro,
by Mopar, questa è la vista dall'alto, qui potete vederli più chiaramente, e per 400 euro invece, sempre da 16 pollici, abbiamo dei cerchi da, appunto, sembrano dei 1000 razze bruniti, con un design brunito. Sinceramente non mi convince nessuno di questi design, non è per fare lo spilorcio, tutt'altro. Mi attraggono molto di più i cerchi da 15 base in alluminio. Andiamo agli interni, che presentano un tessuto sequel in nero e grigio chevron con una plancia nera. Questo è il tessuto dei sedili, che presentano questo materiale sequel che è derivato da plastiche riciclate, prese dal riciclaggio di plastiche con provenienza terra o mare. Questa è la plancia, guardate un po'. Certo, manca lo schermo Cinerama dello Uconnect 5 da 10,25 pollici, come l'abbiamo visto qui in alto per il Focus Infotainment per un primissimo sguardo, ma la plancia in sé è pesantemente rinnovata e molto più avveniristica rispetto a quella della vecchia 500. Volante a due razze con i pulsanti, richiama molto la vecchia 500 degli anni 50 e 60, il TFT da 7 pollici, nuovissimo, qui c'è la zona di comando per quanto riguarda aria condizionata e cambio automatico, e il tunnel centrale che praticamente può fare spostare il passeggero e il guidatore da un lato all'altro se magari si parcheggia in uno spazio molto angusto con molta facilità. Andiamo a vedere però i pacchetti disponibili. Abbiamo un pack radio Winter con la piattaforma wireless per la ricarica dello smartphone qui, nella zona illuminata da questo LED, la radio DAB, i servizi Uconnect, la porta USB sulla console centrale, come vedete qui, i retrovisori esterni, la radio da 7 pollici, lo sbrinamento elettrico del parabrezza, i sedili anteriori riscaldati e Apple CarPlay e Android Auto. Proviamo ad aggiungerlo un po' perché voglio un po' capire cosa viene eliminato. Viene eliminato lo smartphone cradle, quindi il supporto per lo smartphone per poter utilizzare il Bluetooth della vettura come praticamente un'espansione, come utilizzare la vettura come uno speaker esterno del proprio smartphone. Proviamo ad aggiungere questa personalizzazione per 1500 euro. Come vedete ci porta questo nuovo display dell'infotainment, non è il Cinerama da 10,25 ma il display da appunto 7 pollici. Sinceramente vogliamo abbattere il costo della vettura, togliamolo, lasciamo lo smartphone cradle che non so perché ora non ci mostra ma era incluso nel prezzo a 0 euro. Il pack radio ci porta sempre il display da 7 pollici, la ricarica wireless, l'Android Auto, l'Apple CarPlay, la radio DAB e i servizi Uconnect. Praticamente non ci dona i retrovisori esterni e anche lo sbrinamento elettrico del parabrezza, altri sedili anteriori riscaldati, ma anche questo appunto non ne abbiamo bisogno per 1000 euro. Il pack comfort porta sulla vettura per 350 euro i sedili anteriori regolabili a 6 vie manuali, il bracciolo anteriore con il vano portaoggetti come vedete qui e la console centrale con il vano portaoggetti richiudibile. Sinceramente per 350 euro è un optional che aggiungerei volentieri. Andiamo ad audio e telematica. Abbiamo di serie il TFT da 7 pollici a colori rispetto alla vecchia versione di Fiat 500 a motore termico. Siamo tornati nella visuale esterna. Per comfort e funzionalità abbiamo i sensori di parcheggio posteriori per 350 euro, utilissimi in città come vedete qui. I retrovisori esterni elettrici con sbrinamento potrebbero essere utili in un luogo in cui l'auto è soggetta a questo fenomeno atmosferico. A Bari non ci serve, quindi evitiamo di spendere 100 euro. Abbiamo il keyless go, quindi l'accensione con il pulsante, lo start button, il freno di stazionamento elettrico di serie, così come la regolazione in altezza e profondità del volante, il clima manuale con filtro antipolline, gli alzacristalli elettrici anteriori, il lunotto termico, il sensore crepuscolare, i poggiatesta anteriori e posteriori regolabili in altezza, così come i retrovisori esterni elettrici, il vano portaoggetti per la console centrale, la 12 volt sulla plancia e i sedili guida e passeggero regolabili a 4 vie di serie, quindi una configurazione piuttosto ricca già nei suoi equipaggiamenti di serie. Per le sue funzionalità tecniche possiamo aggiungere un Easy Wallbox, quindi con un cavo Mod 3 da 399 euro, quindi sinceramente potrebbe tornarci molto utile per ricaricare la nostra vettura di notte in maniera ancora più rapida, nella metà del tempo quanto dichiarato da FCA. Potremmo acquistare singolarmente il cavo di ricarica Mode 3, sembra come se dovessimo acquistare un secondo cavo di ricarica per il nostro smartphone, ormai il mercato si sta avviando verso quella realtà. Una sacca avvolgi cavo di ricarica da 39 euro, ma sinceramente penso che potremmo tranquillamente farne a meno. Il selettore delle modalità di guida e di serie, quindi Normal, Range e Sherpa, non perdetevi questo focus di Bart qui in alto nelle schede per capire di cosa stiamo parlando, e anche la modalità di guida One Pedal Driving. Incluso di serie è il cavo di ricarica Mod 2. In linea stile possiamo aggiungere
Praticamente nulla, perché abbiamo già inclusi i proiettori posteriori LED, i fari DRL con luce LED di serie, il volante nero a 2 razze con i pulsanti appunto sulle razze stesse, come vedrete a brevissimo, ecco, nella vista interna, e i retrovisori esterni in colore della vettura, in questo caso Ice White. In sicurezza potremmo aggiungere l'antifurto perimetrale, ma non ne abbiamo bisogno, la chiamata d'emergenza è di serie e abbiamo sempre di serie l'attention assist, quindi il monitoraggio dei movimenti del veicolo per andare un po' a dare uno sguardo all'attenzione del guidatore, l'ESP, quindi il controllo elettronico di stabilità, ASR, HBA, e-loader, il kit multiuso di riparazione degli pneumatici, il sensore della pressione degli pneumatici stessi, l'airbag lato guidatore, lato passeggero, laterali anteriori, la frenata automatica d'emergenza di serie importantissima. Insomma, questa vettura non ha praticamente solo il cruise control adattivo intelligente e il drone view per quanto riguarda il parcheggio e la sua retrocamera, ma ha praticamente tutto ciò che serve per una basilare sicurezza nel 2020 in un'auto da città. Infine, in varie abbiamo un organizer multivano da 189 euro, l'organizer Mopar da 109 euro, una linea di bellezza cromata, sembra un accessorio molto sofisticato, e anche la predisposizione per il car sharing della vettura. Di serie abbiamo il cradle porta smartphone e anche il supporto, non so perché me lo fa aggiungere a 0 euro, comunque lo aggiungiamo nel dubbio, appunto per lo smartphone stesso. Abbiamo raggiunto un prezzo finale promozionale di 21.029 euro con FCA Bank con rate mensili da 145,50 euro e un tag da 8,06%, il prezzo cash da 27.249 euro, ma ricordatevi sempre che esistono i bonus nazionali. E qui FCA non ci dà la possibilità di dare uno sguardo alle configurazioni simili alla nostra per andare un po' a risparmiare, come potete vedere nelle altre configurazioni sempre nella serie configuratore di WeDrive. Questa quindi era la nostra configurazione della nuova 500, purtroppo abbiamo ecceduto di pochissimo i 20.000 euro, ma appunto non sarà difficile sia nei prossimi mesi portarsene a casa una a chilometro zero sotto questa cifra, molto importante per un'auto elettrica nel 2020, sia avere degli importanti sconti in concessionaria, certo, ma anche a livello di bonus statali. Voglio sapere qui sotto nei commenti cosa ne pensate, se questa configurazione vi convince, se preferite vederne una per strada per lasciarvi convincere o magari in concessionario. Noi vogliamo portarvi al più presto in un video del genere, e come fare per restare aggiornati in caso caricassimo un video del genere: iscrivetevi al nostro canale, cliccate sul campanello. Inoltre potete restare aggiornati cercandoci su internet, dovunque, su qualsiasi piattaforma, compreso il nostro sito, digitando wedrive.tv, e se volete proporci delle nuove configurazioni vi basterà scrivercele qui sotto nei commenti, lasciarci un like se questa in particolare vi è piaciuta e ancora una volta mandarci le vostre configurazioni della nuova 500 elettrica nei messaggi diretti di Facebook e Instagram.